Alla guida, ipotesi omicidio stradale, la testimonianza del primo soccorritore. Studentessa universitaria, anche barista, ma da sempre grande appassionata di nuoto alle piscine di Montebelluna, dolore e commozione per Federica. Molti messaggi di cordoglio anche sul sito della società. A Cornuda l'addio a Pascale Albanese, cinquantenne, che si è tolto la vita mentre la compagna Sofia ancora non si trova. Le parole del parroco, il cuore dell'uomo è un abisso. Caso valvole killer a Padova, tra le persone chiamate a restituire il risarcimento del danno e pagare le spese giudiziarie anche un pensionato di Ponte della Priula. Storia sconvolgente, dice. Acceso ieri sera l'albero di Natale a Treviso, ma non si spegne la polemica sulle luminarie a macchie di leopardo. Intanto il centro si riempie per il Ponte dell'Immacolata e arrivano nuove iniziative dei commercianti. Il suo record difficilmente battibile quest'anno, il 69enne di San Fiora, Oscar Bontempo, ha superato se stesso: 70.000 luci natalizie allestite nella sua abitazione. Nuova puntata del nostro viaggio tra gli oggetti della memoria della Grande Guerra a Cimadolmo, il fonogramma originale con il messaggio della vittoria datato 4 novembre 1918. Telespettatori di Antena 3, buonasera, ben ritrovati all'edizione trevigiana dei nostri telegiornali, che si apre parlando della terribile tragedia di Altivole che sconvolge un intero paese, Cairano San Marco. Lo schianto avvenuto ieri all'alba è costato la vita a Federica Brollo, ventenne appunto di Cairano. Fatale un colpo di sonno probabilmente del conducente, il fidanzato 21enne che ora va incontro a una sempre più probabile accusa di omicidio stradale. La ragazza quasi certamente non indossava le cinture. Ero a letto, ho sentito una gran botta, sembrava un terremoto, proprio una gran botta. Sono uscito dal letto, ho visto la macchina dentro il fosso e i ragazzi dentro, insomma. E dopo ho chiamato io l'ambulanza e sono arrivati dopo 10 minuti. Ma quando l'ambulanza è arrivata per Federica Brollo, 20 anni, di Cairano San Marco, non c'era più niente da fare. Ferito, sotto shock, abbracciato a lei nell'ultimo disperato tentativo di proteggerla, il fidanzato Francesco Zilio, 21 anni, di Asolo, che ora dovrà fare i conti con il dolore e con l'accusa di omicidio stradale. Tradito da un colpo di sonno, sull'erba le tracce degli pneumatici, ma sull'asfalto neanche un accenno di frenata. San Vito di Altivole, alle 5:30 di ieri mattina, via Mure. I due fidanzati tornavano dalla discoteca. Una lunga serata insieme per festeggiare il primo esame all'università della ragazza. Francesco non è uno spericolato, dicono gli amici, aveva comprato il pick-up perché con una macchina di quelle dimensioni si sentiva più sicuro, ma anche l'auto più robusta che in piena corsa sbanda e si schianta contro un palo della luce e un ponticello di cemento può rivelarsi una trappola mortale. Federica quasi certamente non indossava le cinture, fatale il colpo alla testa contro il parabrezza. Il pick-up distrutto è sotto sequestro. In via degli Alpini a Cairano la famiglia Brollo è chiusa nel suo dolore. Papà Adriano e mamma Claudia aspettano che la figlia maggiore Francesca ritorni dall'Australia. Solo in quel momento si potranno celebrare i funerali. Lì dove la tragedia si è consumata resta una rosa bianca e la rabbia dei residenti. Ma questa è una strada in cui si corre abbastanza? Sì, questa sì. Non ci sono dissuasori, non ci sono velo, niente? No, su questa strada no. E corrono abbastanza velocemente anche. A volte corrono proprio anche 120-130 all'ora. Studentessa universitaria, barista e una grandissima passione, il nuoto sincronizzato. Alle piscine di Montebelluna c'è dolore, c'è commozione tra le compagne di Federica, molti anche i messaggi di cordoglio sul sito della società. Cioè dobbiamo ancora realizzare, stamattina dovevamo allenarci, ma solo entrare in piscina è stato duro. Occhi lucidi, sgomento, l'improvvisa scomparsa di Federica Brollo ha sconvolto tutti alla Montenuoto, dirigenti, allenatori, compagni di squadra. Dagli anni dell'agonismo con le medaglie nel nuoto sincronizzato al ritorno quest'estate in vasca dopo una pausa legata allo studio e al lavoro da barista che aveva trovato proprio ad Altivole. Era stato il papà, appassionato di sub, a trasmettere a Federica bambina l'amore per la piscina mai sopito. Da settembre era entrata a far parte della squadra master di sincronizzato, un gruppo numeroso e unito anche grazie alla sua allegria. Federica era solare, era spiritosa, buffa, molto dolce, non l'ho mai vista arrabbiata, era molto educata, proprio metteva passione in tutto quello che faceva, ecco, insomma, non si abbatteva, era creativa, aveva delle sue particolarità che la rendevano unica.
Ieri mattina all'alba, prima dello schianto, l'ultima telefonata alla migliore amica: sto rientrando, poi il silenzio e qualche ora più tardi il frenetico scambio di messaggi con la notizia che nessuno avrebbe voluto ricevere. Alla Montenuoto, che si allena alle piscine intitolate a un'altra giovane vita spezzata, quella di Chiara Giavi, si sta decidendo in queste ore come far sentire la vicinanza della società alla famiglia, di certo partecipando numerosi al funerale. Tutte le ragazze ci tengono a essere presenti, a salutarla e anche per stare vicino alla famiglia, che comunque è sempre stata di casa qui. Io conosco personalmente, cioè, più la mamma, diciamo, perché ho avuto più a che fare con lei, e proprio fargli capire che Federica è dentro di noi e resterà sempre, ecco. E dramma sfiorato stamane verso le ore 13 in via Vecchia Castellana, all'incrocio con via San Cassiano, lungo la strada che collega Quinto di Treviso con la frazione di Santa Cristina. Lo schianto ha visto coinvolto due mezzi, come vediamo nelle immagini dei Vigili del Fuoco, uno dei quali si è ribaltato su un fianco. Gli uomini dei Vigili del Fuoco sono intervenuti immediatamente, in quanto destava paura e timore un mezzo a metano incidentato, che però fortunatamente non presentava perdite. Non sono ancora chiare del tutto le dinamiche dell'incidente. 4 le persone rimaste ferite, fortunatamente non in modo grave, ma comunque trasportate all'ospedale Cafoncello di Treviso. Allora Cornuda con l'addio a Pascal Albanese, il 50enne che si è tolto la vita, mentre la compagna, la 43enne ucraina Sofia, ancora non si trova in quello che è stato definito il giallo di Cornuda. Le rose rosse sulla bara di legno chiaro, lo sguardo ferito, sconvolto dei genitori e della sorella, poi la chiesa, piena fino all'ultimo banco, dei tanti che si sono voluti stringere a una famiglia storica di Cornuda, quella di Angelo Albanese e dello sfortunato figlio Pascal, suicida a 50 anni, 10 giorni dopo la denuncia della scomparsa della compagna, Sofia Melnik, di cui ad oggi non ci sono ancora tracce. Per tutti i morti a causa della violenza, per i colpiti da morte improvvisa, per quelli che in un momento di disperazione si sono tolti la vita. Il cuore dell'uomo è un abisso, cita le scritture il parroco Don Francesco Marconato per definire il sentimento che ha portato alla morte Pascal Albanese. Il sacerdote non nomina mai Sofia, ma qui dentro, come fuori, la sua assenza pesa come un macigno. Non è il luogo per formulare ipotesi, pareri o giudizi, dice Don Francesco. Ancora non sappiamo come sono andate le cose, l'agire dell'uomo rimane un mistero. Preghiamo, si limita a dire alla fine, per le altre persone coinvolte in questa vicenda, perché al dolore non si aggiunga altro dolore. Lo strazio della comunità, degli amici di sempre, la solidarietà a due genitori annichiliti dal lutto e dal non sapere. Non è mancata la solidarietà dei miei compaesani nei confronti, ecco, dei genitori soprattutto, che naturalmente stanno vivendo un periodo. L'ultimo addio al loro figlio non chiude ancora questa tragica storia. Le ricerche di Sofia proseguono e martedì arriveranno a Cornuda e Maser anche i carabinieri del RIS. Continueranno anche nei weekend e pertanto non riteniamo che ci siano più ormai elementi che possono dimostrare la presenza di un corpo in questo territorio. Tanto che i sindaci del comprensorio chiederanno nei prossimi giorni che in zona possa riprendere anche l'attività venatoria. Sta facendo discutere in questi giorni il caso delle valvole killer a Padova, con i risarcimenti che devono essere restituiti dopo le ultime decisioni della magistratura, un caso che riguarda anche la Marca trevigiana. Siamo sconvolti, perché vedo dovuto cambiare tutto. La mia attività è andata in distruzione. Il signor Renato Munerotto, ex ristoratore di Ponte della Prigola, è sconvolto. Sulle sue spalle 70 anni di vita, gli ultimi 17 dei quali segnati dal caso sanitario e giudiziario delle cosiddette valvole killer. Fu tra coloro che nel 2000 a Padova si videro impiantare una valvola cardiaca difettosa, dello stesso tipo che provocò la morte del padovano Antonio Benvenu. Scoppiato il caso, a tutti gli interessati il Ministero stesso inviò un richiamo per sottoporsi ad un nuovo intervento e cambiare la valvola. Sono stato uno dei primi a rioperarmi. Padova non voleva che andassi a Treviso. Voleva che andassi a Padova e io ho voluto andare a Treviso. Nel 2002 a Treviso l'operazione è l'innesto della nuova valvola che mette fine al problema sanitario ma non a quello giudiziario. Munerotto, assieme ad altre vittime di quel caso di mala sanità, si mettono d'accordo e fanno causa all'azienda ospedaliera di Padova.
La vittoria in primo grado obbliga l'ULSS a risarcire le vittime. Al signor Munerotto spettano 59.000 euro, ma l'iter va avanti, le tappe giudiziarie arrivano fino alla sentenza della Cassazione del 2016 che ribalta quella di primo grado. Risultato, il risarcimento va restituito. I suoi 59.000 euro, tra interessi vari, sono diventati 73.000, che il pensionato, fortunatamente, anche vendendo alcuni immobili, riesce a restituire. Questo abbiamo messo tutto in vendita per questa faccenda, anche per dimenticare. Oltre al risarcimento, ritornano come un boomerang anche le spese giudiziarie, pesante allegato di una vicenda intricata anche sotto il profilo legale. Renato Munerotto e la moglie stanno ancora pagando le rate mensili del loro triste fardello, in tutto altri 35.000 euro. La valvola, che si apre e si chiude nel cuore di quest'uomo, oggi funziona, ma a che prezzo? Non farei più niente, l'ho fatto per gli altri, che erano le mie condizioni, per gli altri, avvicinarmi a loro, ma non lo farei più. Ed ora la cronaca giudiziaria che ci porta a parlare di un 52enne trevigiano che è stato condannato dalla Cassazione per aver truffato un'azienda, notissima azienda padovana, sul suo curriculum. Aveva redatto un curriculum falso facendosi assumere alla Maschio Gaspardo di Campodarzo e così, ingannando l'azienda, aveva ottenuto un posto da dirigente. False informazioni su titoli di studio e esperienze professionali, le bugie però hanno le gambe corte. Quando i capi se ne sono accorti l'hanno licenziato denunciandolo. Un lavoratore 52enne trevigiano è stato condannato in appello ma ha voluto ricorrere alla Cassazione che alla fine ha dato ragione alla Maschio Gaspardo. Per quella posizione la ditta aveva chiesto requisiti precisi. Per la Suprema Corte la prestazione lavorativa fornita avrebbe comportato anche un danno economico per l'azienda ed è stato stabilito che l'uomo dovrà pagare ora una multa di 5.000 euro. Adesso torniamo a Treviso, capoluogo, parliamo dei quartieri, perché con i fondi che il Comune ha ottenuto dalla vendita delle quote SAVE potranno partire tutta una serie di interventi destinati appunto alle aree esterne alle mura. Vediamo quali. Interventi nei quartieri di Treviso, si parte. Se le idee ed i progetti ci sono, ora finalmente sono arrivati anche i soldi che consentiranno il via a tutta una serie di interventi nei quartieri fuori mura. Un piccolo tesoretto, quello arrivato a Casugana con la vendita delle quote SAVE, che ha consentito alla Giunta di approvare gli studi ed i progetti di fattibilità tecnica ed economica del primo stralcio di interventi. Previsti collegamenti ciclabili, illuminazione, scuola e asili, ma anche strutture sportive, strade e alloggi popolari. Abbiamo avuto delle penurie di risorse, mancanza di risorse in questi anni, ma proprio per un lavoro di semina, un lavoro di progettazione. Adesso stanno arrivando dei finanziamenti diversi, 14 milioni e mezzo del bando periferie, la vendita delle azioni SAVE, e proprio con la vendita delle azioni SAVE vogliamo investire sui quartieri. Lo stanziamento più consistente riguarda le piste ciclabili. 2,2 milioni stanziati per le piste ciclabili di Sant'Antonino e della zona di Monigo, via Castagnole, degli interventi importanti nelle scuole. 500.000 euro i fondi destinati a scuole e asili con interventi alle Martini, Barbisan, Collodi e Mantegna, 376.000 euro per la manutenzione di strade, 300.000 euro per il potenziamento dell'illuminazione pubblica dei quartieri ed altrettanti per il miglioramento della rete idraulica. Per quanto riguarda lo sport, previsto il primo stralcio dei lavori per la tanto attesa ristrutturazione della palestra CONI di Viale Vittorio Veneto. E intanto ieri sera è stato acceso in centro a Treviso l'albero di Natale, ma non si spegne la polemica sulle luminarie in centro. Si accende l'albero di Natale in Piazza dei Signori e Treviso entra nel vivo dei preparativi per la festa più attesa dell'anno, cercando di presentarsi con la veste migliore. Obiettivo centrato dal Comune con la suggestiva illuminazione dei corsi d'acqua cittadini attraverso le ormai celeberrime stelle, diventate uno dei simboli natalizi di Treviso, ed un'immagine virale nei social, immortalate da trevigiani e turisti in migliaia di scatti. Diversa invece l'illuminazione di vie e strade affidata ai privati, sfavillante in alcune parti del centro, da Borgo Cavour alla Pescheria, al buio in altre come il centralissimo Calmaggiore. E così anche quest'anno, puntualissima con l'arrivo delle feste, si riaccende la polemica che vede protagonisti i commercianti, negozianti che, o per liti tra associazioni o per la presenza di grandi catene poco interessate alla questione, hanno privato delle luci alcune vie.
Basta, io sulle luminarie ho steso un velo pietoso purtroppo, perché noi come commercianti dovremmo dare un'immagine completamente diversa. Faccio parte anch'io di questa categoria e oggettivamente a parlare ancora di luminarie mi trovo in grossissimo imbarazzo, ma non per colpa del comune, ma perché credo che ogni cosa abbia un limite, qui lo stiamo superando. E così per quest'anno il Calmaggiore sarà addobbato solo con le decorazioni rosse, belle ma non illuminate, installate dalla buona volontà di un privato. Nel frattempo Treviso si gode l'afflusso di gente arrivata in città per il Ponte dell'Immacolata. Gettonato il Palatreviso di Piazza Borsa, dove dal radicchio di questo weekend si passerà il 12 e 13 dicembre ai prodotti esposti da un gruppo di negozianti che per la prima volta usciranno dalle botteghe. Siamo riusciti a mettere in piedi 25 commercianti che hanno deciso di esporsi e quindi uscire dal proprio negozio, dalla propria attività e fare una mostra all'interno di un palazzetto spettacolare in questo momento che è il Palaborsa, e quindi usufruire di questo spazio meraviglioso per poi presentarsi alla cittadinanza, al pubblico, alla gente che comunque girerà a Treviso. A proposito di luminarie, c'è chi a San Fior potrebbe dare lezioni in centro a Treviso. È Oscar Bontempo che ha 70.000 luci nella sua abitazione ed è un record che si conferma. Era verso le 5 va acceso tutto il giardino e comincia ad arrivare gente. Ieri sera più o meno sarà passato un 2000 persone di qua. È diventata l'attrazione del paese di San Fior. Luci natalizie ovunque, tanto che il giardino di Oscar detiene il record italiano per punti di illuminazione. È un giardino con 70.000 luci, quindi alla sera è illuminato al massimo. E lo testimoniano queste immagini che danno il senso soprattutto dell'opera di questo singolare appassionato. Ho cominciato con mia figlia che era piccolina, da piccola 2-3 anni, poi un po' alla volta lei è diventata grande, adesso è trasferita in Giappone e adesso lo faccio per gli altri bambini praticamente. E loro apprezzano, affollando ogni sera la strada che porta al giardino luminoso. E il fatto che siano tutti LED ha portato nel tempo ad un bel risparmio sulla bolletta, che comunque durante il Natale si appesantisce e non poco. Come consumo non ho proprio una quantità esatta, ma penso sui 5 kW di consumo di corrente. Più o meno come 5 lavatrici in centrifuga accese in contemporanea. Oltre alla corrente c'è la spesa per le luminarie vere e proprie. Qui Oscar pare abbia preso spunto dagli acquisti della moglie. E alla fine, poco prima di Natale, dove fanno le svendite, comincio a fare incetta di luci per il prossimo anno. L'anno scorso ne ho preso 5.000 di nuove, quest'anno altrettante e ne ho aggiunto altri 10.000. Più qualche oggetto che si vede in giro. Che comunque nel complesso è una bella spesa, ma quello che fa la differenza è l'impresa. La preparazione del giardino e luci circa un mese e mezzo, lavorando 4 ore al giorno. Comincio circa novembre, metà novembre e finisco dopo la metà gennaio. Le luci rimangono su fino al 7 di gennaio. Dopo l'Epifania. Come dire che in questo caso non le feste ma tutte le luci si porta via, e rimanendo in tema di frasi fatte è proprio il caso di dire che per il giardino più illuminato d'Italia ci vuole buon tempo. Adesso la pubblicità. Rieccoci in studio, telegiornali di Treviso e di Resana, l'unico team italiano in gara per il più grande rally amatoriale del mondo. Conosciamoli. Adesso che sarà, mira dove c'è che smocchi. Una battuta per dare il senso di questa confusione creativa che precede una grande avventura. Perché per questi 4 ragazzi di Resana il Rally Road to Bamako sarà e rimarrà la loro grande avventura della vita. Da 12 anni, 14.000 km con partenza a Budapest in Ungheria e arrivo a Banjul, altrimenti detta Bamako, in Gambia. Road to Bamako, traduzione? Beh, è la strada per Bamako, sarebbe. La nostra partecipazione a quello che è il più grande rally amatoriale al mondo, si chiama la Budapest Bamako, ed è un rally amatoriale che parte storicamente da Budapest e va in Africa per scopi umanitari. Ma chi ve lo fa fare? Non avevamo altro e meglio a fare. Non c'è mai il momento migliore per fare queste cose. Ogni volta se stai a guardare i parenti, stai a guardare il lavoro, guardi 1000 cose, sarebbe un sacco di motivi per non partire. Per cui si parte e si va. Un'impresa nata tra amici per una gara dove non si vince nulla e ci si tassa per tutto.
penso che la soddisfazione più grande sia quello di portare a casa il risultato di essere riusciti a fare una cosa di questo genere, cioè arrivare in una meta così lontana non credo sia da tutti, e oltre a questo, oltre ad essere riusciti ad andare e tornare a casa, è la parte di solidarietà, nel senso che in questo posto qui verranno creati dei pozzi acquiferi e non è una cosa da poco, e noi cerchiamo di sostenere per conto nostro il QAM. Obiettivi umanitari finanziati con queste magliette, oltre al sostegno di tutta Resana. Perché bisogna sostenere questa iniziativa? Ma perché hanno degli scopi ludici che si ripagano loro, e con il resto sostengono un progetto molto interessante del QAM, il primo 118 a Bamako. Intanto la prima soddisfazione c'è già. La soddisfazione di portare il tricolore, il leone di San Marco, a svettare su tutti quanti gli altri non è una cosa da poco. Vi ricordo che anche quest'anno torna la rubrica del nostro telegiornale dedicato ai presepi, il tuo presepe, le vostre creazioni. Stanno arrivando in questi giorni le segnalazioni delle vostre creazioni. Ecco per quali sono i riferimenti per farci sapere dove venire a trovarvi. presepe@antena3.it per scrivere una mail, Antena 3, redazione@antena3.it per mail, un'altra mail 349 054 1060 per spedire i vostri SMS e WhatsApp. Adesso vediamo le previsioni del tempo, poi vediamo se ci sono ultimi aggiornamenti. Termoidraulica Susin. Se compri una caldaia, in omaggio il condizionatore. Termoidraulica Susin a 0 branco. Ben ritrovati a un nuovo aggiornamento meteo. Sciabolata artica sull'Italia, a tempo il nuovo peggioramento sulle nostre regioni, anche con neve fino al piano. Vediamo il dettaglio. Sul Veneto da iniziali condizioni di bel tempo a progressivo aumento della nuvolosità su tutta la regione. Dalla sera precipitazioni che potrebbero assumere carattere nevoso anche in pianura. Vediamo invece le temperature, le massime saranno comprese tra 1 e 4 gradi, i valori notturni attesi tra -7 e -2 gradi circa. Spostiamoci ora a vedere la situazione del Friuli Venezia Giulia. Condizioni di bel tempo con cielo poco o parzialmente nuvoloso, ma anche in questo caso dalla sera si copre ovunque con precipitazioni localmente nevose anche in pianura. Temperature massime comprese tra 3 e 7 gradi, valori notturni tra -5 e -2 gradi. Concludiamo infine con uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige. Cielo in prevalenza poco o parzialmente nuvoloso, ma anche in questo caso dal pomeriggio a sera peggiora ovunque con nevicate diffuse anche forti nel corso della nottata. Sarà una giornata di ghiaccio ovunque con temperature sotto lo zero per tutto il giorno, massime tra -2 e -3 gradi, minime tra -12 e -9 gradi. Il mare sarà mosso, localmente poco mosso nella laguna di Venezia, i venti moderati sud-occidentali sulle zone costiere, molto forti al largo. Dal meteo per ora è tutto, arrivederci. Termoidraulica Susin. Se compri una caldaia, in omaggio il condizionatore. Termoidraulica Susin a 0 branco. E non potevamo lasciarci al sabato senza la rubrica del sabato che ricorda la Grande Guerra e gli oggetti della Grande Guerra. Vediamo. Bollettino della vittoria. Comando Supremo, 4 novembre 1918, ore 12. Un documento rarissimo, il fonogramma originale della fine della Prima Guerra Mondiale, trasmesso in tutti i comuni il 4 novembre 1918. Un foglio che raccontava la vittoria sul Piave, partito da Pontida sui monti della Bergamasca e tornato sul Piave. Entrò in possesso del mio prozio perché era un ardito e molto probabilmente per soddisfazione sua se lo fece regalare dal comune di Pontida.
Questa è la storia di questo bollettino che è stato gelosamente conservato dalla sorella del mio prozio, la mia prozia. Lei è originario di Pontida, e quindi per lavoro venne ad abitare qui a Cimatorno. E del prozio Giacomo Persico il signor Mario ricorda. Per circa un anno, alla fine della guerra, si svegliava urlando in piena notte, probabilmente i fantasmi, probabilmente le emozioni vissute, e mi raccontava questa mia prozia che lui diceva che gli facevano delle punture, perché per farsi coraggio e così, già erano coraggiosi perché chi faceva l'ardito aveva un qualcosa in più rispetto a un semplice soldato, aveva fegato, però si facevano anche fare delle iniezioni per farsi coraggio probabilmente. Anche Mario, da quando vive lungo il Piave, ha trovato negli anni oggetti legati alla Grande Guerra, ma per lui questo foglio ingiallito, oltre che ricordo di dolore e morte, è anche, e forse soprattutto, simbolo di speranza. Qualsiasi parte di arma io trovo, sai che quelle sono fatte per uccidere, scaglie, bombe, proiettili, e quindi rifletti e dici chissà se avrà ucciso qualcuno questa bomba, cosa avrà fatto scempio di questi corpi. Il bollettino invece è bello perché è la fine di una carneficina, è la fine della guerra, e quindi mi immagino tutti i comuni d'Italia che ricevettero questa notizia della fine della guerra, quindi questo ricorda un po' la fine dei combattimenti, di quella che fu un'inutile strage, come la definì il Papa di allora. I resti di quello che fu uno dei più potenti eserciti del mondo. È tutto, grazie per averci seguito, arrivederci.